A silent heart decay under the crown Taking the weight of which has yet to be found Bella a tutti ragazzi, qui Slurkukki che parla Oggi siamo tornati su GTA Online Ma una modalità del tutto alternativa Modalità bimbo minchia O piccoli gangster crescono Vedremo un giocatore, un inono Un inetto di circa 12-13 anni Che sparando qualche minchia Cazzo e ti faccio tornare nella cosa di tua madre Cerca di intimorire Godetevela tutta perché questo qua Va più un coglione Sembra che ci abbia Sembra che abbia cose in bocca E non si sa cosa Bella a tutti divertitevi E insultatelo se lo trovate online Adesso va andando Cazzo e ti faccio tornare la mia amica Fami un gesto tipo il dito medio E se la puoi diventare Ah ok Quello che faccio? Ma chiedi? Scemo, scemo Ma chi cazzo cos'è? Cos'è non c'è? Sei soltanto a fare lo scaltro? Uno scaltro? Sei soltanto a fare lo scaltro in modalità passiva Per subire il planeta Ma che paura Che paura perché non dato E non è Non è Non è Non è Non è Non è Hai visto? Ma manco Non è soltanto a fare il coglione Ma tutti i game sporchi E non è Spooky Lo sai che mi ricordo Di quello dei cartoni Che c'è? Te l'ho tolta Ma le tappate Andiamo a guardo Che lo andiamo a fare fuori E ci dobbiamo già Una battuta Di spai Non ti fregare niente So Corri Le lasciamo fuori Ecco C'è giù Il puttello Il puttello Il puttello Il puttello Andiamo a competire Enicamente Con la cazza Con la cazza Perché La cazza Cazza Anzi Apri Prendiamo la rampa Minchia Ci siamo a bloccare aspetta che ti aiuto adesso abbiamo le 3 stelle perché non entriamo perché non entriamo nello soltoste custom in questa mano così almeno li esaminiamo non ci aprono ecco finalmente perché siamo entrati non c'è stare adesso che non dobbiamo accettare ma dove cazzo stai a vedere che secondo si ci vuole ammazzare con l'elicottero prendiamoci un elicottero così almeno no vai vai scena io uso l'azienda sta scherzando io uso l'aereo sali sali non ce la farei mai brigati sali che non ce la farei mai ma su calcaccia tu preferirei ma tu sei ma che cazzo pochi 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 vieni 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 però ci facciamo un po' vieni sali dalle scavalca le scale ecco ecco andiamo a andare a vedere perché mi diverti mi diverti bello cerchino come cazzo spesso cochi cochi se ti miro ho il mio cerchino bellissimo Ti faccio fuori, ti faccio ricordare la tua mamma Che paura Dove sei cucco? Lo faccio Perché non vieni qua bebe? Perché non ve lo scaltro con le mani Non vabbè, quello tanto non vieni qua Non vieni qua, dai, non vieni qua Adatta qua Dove cazzo è? Dove spiegare un altro giocatore? Non merita qualcosa inutile Ai, so Io che prende i scorciatoi è bello mio Come si fa? Chi cazzo è? Cazzo Cazzo, cazzo è inutile Chi è portato? Chi è portato? Adatta qua Ora io uso i mercenari Tu sai soltanto fare lo scaltro con i mercenari Quindi io li porto Ti vanno gli altri mercenari che ti faccio ricordare Quando sei nato Ma io Ti faccio ricordare quando sei nato Ti faccio ricordare che io voglio pompa Grazie Un helicoptero è inutile E anche se abbiamo il helicoptero? Ma dov'è? È quello forse No? Quello è il nemico È tuo E facci, no? Eccolo, eccolo Occhiasacci rivedere E non si vede E che cazzo è? Eccolo Che ti nascondi al radar Cacacotto Che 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 Eccolo Che Certo Non c'è paura Certo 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 Che c'è una macchina? Porco... Ma che voglio fare, porco? Te hanno insegnato l'educazione. Che c'è paura. Che è? Ma so che c'è... We got a jumper! Cookie... Il minchione mi sa qui. Oh, ma tu sai fare soltanto il minchione, cookie. Fatelo dire. C'è addirittura messa in modalità passiva dalla paura. Eh, minuccia. Ho paura di tutti, mamma. Eh. Sali, sali, Dark! Qui c'è di niente. No. Dark, Dark. Dark, sono qui. Sono qui, sono qui. Ecco, aspetta, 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 aspettami! Via, Dark. Il cazzo c'è la roba cazzo. Cosa è successo? Io non ho fatto niente se mi faccio. Direi. Dai, sali dal tuo picchetto. Ma c'è un fio di buttano, sai? Perché vieni qua cosa non ti ho... Tanto ti ho fottuto l'auto, fio di buttano. C'è tanto fai e testa di minchia E io me ne sto mandando da CHAPALI se vi è piaciuto questo video vi invito a cercare online super samu 74 e a ucciderlo e se vi avanza anche mettete un bel like al video al mio canale e alla pagina di facebook mi raccomando ragazzi se lo beccate online ammazzatelo perché questo qua è un coglione bella a tutti alla prossima ciao